Benvenuti, questo è l'episodio del padrino e... cominciamo subito l'episodio Non prenderò mai più un taxi in questa città Ho tutto sotto controllo, porta i miei omaggi al padrino Sì, sì Ehi, ecco l'invito che aspettavi, non puoi mancare Ci saranno tutti i pezzi da 90 e forse riuscirai a conoscere qualcuno Buona idea Il party è da Rosa, a Canusci Rosa Andavanti a un bel locale, l'ideale per una festa, mi capisci? Ti va di fare una partita a carte domani? Ora l'auto è mia Ehi, ecco l'auto è mia La festa è di sopra Vai e divertiti Grazie bella Monk ha chiesto di vederti È di sopra Sì, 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 vado, vado Scommetto che ci sai fare con le donne Per questo amo Ehi, ma guarda, guarda chi c'è, mister intelligenza Ci divertiremo un sacco Sono felice che ci sia anche tu C'è chi è benedetto dalla natura Ehi, ragazzo Non vedi che ho da fare? Vai da qualche altra parte, eh? Sì, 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 vado bene Io ho completato e adesso te devo fare Avante, non fatti pregare, baciami I complimenti ti apriranno qualsiasi porta Dov'è qui? Ehi, tesoro Che cos'hai di bello per Dolores, eh? Viene qui il zuccherino, non morto Non fermarti ora, stai andando forte Ma, si dovrebbe essere un filmato adesso, ma Niente Ah, eccolo La festa è finita Il coglione Bene, bene, bene Chi abbiamo qui? Ehi Un bel gruppo di celebrità, vero? Stiamo un po' a vedere Prendetelo a calci Viene qui, tesoro Credo che dovrò portarti in centrale Per interrogarti, sai? Che strunzo Bello di puttana Dobbiamo fare qualcosa Beh, l'unico che può fare qualcosa sono io Lui è... Inchatenato al pieno forte Vabbè Ma rompere Ma rompere Ma rompere Stai andando un po' fuori dalla finestra Pronto? A fare un bel volo Ciao Eh, non è così grosso Vabbè, andiamo Non mi piace restare senchiuso Voglio che tu mi faccia uscire di qui Lo capisci? Non dirlo al sergente O mi ammazzerà Dimmi cosa vuoi Ci sono altri poliziotti nel vicolo Cerca di superarli Oh, grazie Posso sentire? Devo fumare una sigaretta Oh, grazie Oh, grazie Evo Mora Mi salta A verità Evo Io ho fatto una cosa, quando l'attacco io, vuole delle balle, li ammazzo tutti, lascia Nooo, non fa bene, che male quanto mi batte così, vabbè riprovo, questa volta è in buone La verità cultiva, ma con questo, ma con questo, ma dove sono spuntati questi due che prima L'ho preso a Pugli non c'era, ma che cazzo, vabbè, ok, devo prenderla a Pugli, lo prendo a Pugli E' una sigaretta Strozzo Vuoi tutto Baccarospo Per l'ho preso a Pugli Che è il cuore galera, a Pugli Merda, devo giocare alla lotteria, e io se devo slozzare così muori. Quando finirà tutto questo? Adesso chiamerai la polizia? Cacchi, uccidio! Cacchi, uccidio! Cacchi, uccidio! Cacchi, uccidio! No, l'ho beccato, c'era sul buro! Sono Lucky Luke! Che male! Che codardo! A me ne salva! Molto bene! Stai bene! Ti ha ferita? Solo un orgoglio! Quel bastardo ubriaco è tutto tuo! Ah, grazie! Cosa? Ancora tu? Ma muori! Ah! L'ho buttato giù già il tetto! Adesso me lo dite! Un po' temerlo due secondi fa! Cosa? Ancora tu? Ma muori! Stai bene! Dai per questo! Non ti ho mai fatto male, Don Mizzola! Don Mizzola! Vabbè! Quindi questo è questo! E questo! Mi pare la carambito in cola! Bene, adesso... Adesso ti... Ecco... Adesso ti... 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 Ti mangio tutto dal tetto! Struppero le pazze! Vatti sotto! Ecco un biglietto! Io sono andato all'inferno! Solo per te! Ciao! E' stato un incidente! E' stato un incidente! Capita! Bene! Questo episodio finisce qui! Alla prossima! Ciao! Ciao!